Ciao a tutti ragazzi, bentornati nel mio canale YouTube. Quest'oggi, come potete vedere, video unboxing, piccola recensione e piccola prova del NES Classic Mini, il Nintendo NES 8 bit contenente 30 giochi. Adesso vi faccio vedere bene la scatola. Contenente 30 giochi, uscita HDMI, faccio anche vedere qua, e adesso vado ad aprire, vediamo cosa contiene questa confezione. Scatola davvero piccola, devo dire. Allora, una volta aperta troviamo le istruzioni, il manuale di istruzioni vecchio stile con 300 punti del My Nintendo. Ok, vediamo brevemente il manuale perché spiega appunto come collegarlo, tutte le varie precauzioni eccetera. Poi troviamo ovviamente il NES Mini, devo dire davvero molto leggero. Faccio vedere con i connettori per i pad, tasto reset, tasto power, veramente bellissimo, devo dire davvero bello. HDMI, questa è l'uscita per l'alimentazione, l'uscita video appunto, e adesso ci dovrebbe essere il gamepad, esatto, sì, il controller con, ricordo, il connettore del pad è uguale a quello del classic controller del Nintendo Wii, è uguale praticamente. E poi sotto troviamo appunto il cavo HDMI e il cavo USB, micro USB per appunto l'alimentazione. Quindi ci vediamo tra poco per una breve recensione, una breve prova. A tra poco. Allora, intanto vi faccio vedere che ho collegato qua già tutto, il controller, il pad, che è uguale come dimensioni a quello della vecchia console, e poi vi faccio vedere che ho attaccato qua l'alimentazione che è USB, quindi se avete un televisore con un ingresso USB potete usarlo come alimentazione, e poi vabbè qua il cavo HDMI. Ci vediamo tra poco per la prova e recensione finale. Allora, scusate ma ho davvero poca luce. La prima schermata ci chiede di inserire la lingua, di selezionare la lingua, ok, italiano, e poi troviamo appunto tutti i vari giochi, ve li faccio brevemente vedere, i 30 giochi che sono presenti in questa collection. In alto ci sono le varie opzioni. Ricordo che ogni gioco ha 4 slot di salvataggio, e qui come potete vedere ci sono tutti i vari giochi. E adesso mi accingo a provare qualche gioco. Scusate, non riesco a inquadrare tutto lo schermo. Comunque ho selezionato, come vedete, Mega Man. Sì, devo dire che in HD si vedono davvero bene i giochi, non scattano di una virgola, e anche l'impatto con il controller
è veramente, veramente eccellente. Adesso sto giocando appunto con una mano perché con l'altra sto tenendo il telefono, comunque devo dire veramente, veramente ottimo. Premendo il tasto reset qua, si può tornare, come vedete, alla schermata principale con il save state del gioco per poter appunto o salvare o continuare nei 4 vari punti di sospensione. E niente che dire, è una console che sicuramente, ok, proverò bene nei prossimi giorni e tutto quanto. Sicuramente un tuffo nel passato di quella che insomma è la console che hanno avuto un po' tutti, una delle console casalinghe più famose che hanno sicuramente fatto la storia dei videogiochi, venduta a 60 euro con 30 giochi che appunto come ho detto prima hanno fatto un po' la storia di questo settore. Sicuramente non è male, è un acquisto che mi sento di consigliare non solo ai fan di vecchia data ma a tutti, visto anche che ci sono i save state, la possibilità appunto di salvare e di riprendere le proprie partite, quindi niente, secondo me è un acquisto molto consigliato. Niente ragazzi, per oggi è tutto, vi ringrazio di aver visto il video, se vi è piaciuto mettete mi piace, condividete e ci vediamo al prossimo video. Un saluto a tutti, ciao ciao!